e sono qui con un amico, un ex compaesano che ormai vive quasi solo all'estero, un jazzista internazionale di livello altissimo, ed è Enzo Zirilli. Ciao Enzo. Ciao Gigi, ed è un piacere rivederti dopo tanti anni. Piacere. Grazie di avermi invitato. Il piacere è tutto quanto nostro. Sei tra poco ad esibirti sul palco. Cosa ne pensi di questa manifestazione? Ma sicuramente è una cosa molto bella, perché dall'alto valore anche della condivisione, perché per esempio io in 5 minuti ho incontrato gente, amici che non vedevo da tanti anni, grandi batteristi, amici con cui abbiamo condiviso un sacco di cose, quindi è comunque una bellissima cosa dal punto di vista, per prima cosa, antropologico. Umano. Esatto. E poi ovviamente musicale, perché ognuno può esprimere la sua estetica, e questo credo che sia una cosa molto importante. Insomma, anche un applauso ai ragazzi che appunto stanno suonando con grande maestria, e quindi insomma ovviamente non può che farmi piacere. Poi sono anche curioso di scoprire anche altri ragazzi giovani sicuramente che stanno venendo fuori, e sicuramente i talenti non mancano in questo paese, e poi spesso bisogna andare via, però ci sono. Come dice il proverbio, nessuno è profeta in patria, però Enzo Zirilli da Via Po di Torino passa, va in Inghilterra e diventa una star del jazz a livello internazionale. Questo, complimenti per quello che fai. Grazie, è semplicemente un modo per fare quello che mi piace nella vita, cioè suonare. Londra è ancora uno di quei posti al mondo che ti consente questa cosa, e io ero convinto che sarebbe stato così, e ho avuto semplicemente delle conferme. Ecco, Londra, come New York, come queste grandi città, ti danno ancora delle conferme immediate su quelle che sono le tue sensazioni, le tue, e quindi sono molto contento di aver fatto questa scelta ormai 13 anni fa. Molto bene. Quali sono i tuoi progetti per il futuro, Enzo? Ma guarda, quello di suonare sempre musica di qualità, musica che mi piaccia, che mi faccia star bene, con musicisti con cui sto bene dal punto di vista umano, prima ancora che musicale, che per me è la cosa fondamentale. Poi di portare avanti il mio quartetto, Zero Bop, con cui ho appena registrato il secondo album, che uscirà spero presto. Tra l'altro ne approfitto per dire che venerdì prossimo suoneremo a Piazza dei Mestieri a Torino per chiudere la rassegna, e quindi suoneremo lì con la band, con Misha Mullova Abbado al contrabbasso, Rob Laft e Alessandro Chiappetta alle chitarre. È una band che mi piace molto, perché suoniamo una musica veramente a 365 gradi, e quindi è quello che mi piace fare. E poi tanti altri concerti a Londra, in Inghilterra, insomma in giro per l'Europa, con Gilad Atzmon, che è un sassofonista inglese e israeliano che vive a Londra da tanti anni, e altre, tante altre collaborazioni, Jim Mullen, Liam Carroll, Ian Shaw, Omar Lee Fouque, Amy Stewart, insomma tanti. Sono molto felice. E noi siamo felici che tu sia felice, perché come dicevi tu, il fattore umano è la parte più importante che ci rende musicisti, quindi in grado di comunicare le proprie emozioni. Per me assolutamente la musica è il risultato di quello che tu vivi fuori dal palco, e quindi è ovvio che se tu riesci a mescolare questa cosa con i tuoi compagni di viaggio, con cui c'è un afflato di un certo tipo, ovviamente la musica diventa esponenzialmente importante e di peso. Questo è quello che penso, se no è solo una mera esecuzione di cose, insomma, no? Anche magari suonate benissimo, ma per me il fattore umano, dell'incastro umano dei musicisti, è molto importante perché la musica risulti al massimo grado possibile. E lo pensiamo anche noi, lo pensano anche i nostri telespettatori, quindi facciamo un saluto. Enzo Zirilli. Ciao a tutti, grazie, buon divertimento, e spero di vedervi presto qua e là, come diceva Charlie Parker, il famoso qua e là. Grazie Enzo.
Thank you.
Mike Jack, Elvis Back, fresh più di un six pack. Diplomati con il flow, bro, set. Noi siamo i cani di strada, voi fate cani all'est. Amo il rap come Kanye West, amo a Kanye West. Dell'ingiuria mi suoni, sono la cura homie. Fate la furia con i pony, ma siete cagalloni. Il mezzo mondo come Tony, niente paragoni. Il mondo è mio come Tony, voi mi rompete coglioni. My hater, 360 sulla faccia, vai skater. Chris Slater, sai che nei miei live scrivo Mike Taser. Ogni quanto vi dà tutto brano, tipo mai di brutto. Sono il tipo che conta, ti fa brutto. Ma collo quando tanto, tipo festa dei paesi. A destra col Mancini, cervello infranto paresi. Mi rubano gli stili sotto al banco. Tu puoi essere Maldini, ma con te io sarò Franco Paresi. Ho una camicia pagliana che mi precede prima della fama. Finché morte ci separa, sposami puttana. Scapperemo in Alabama, bocca asciutta Ramadama. Metti su sto pezzo, dopo chiama la madama. A 16 anni vuoi scopare, a 20 vuoi scappare. Dopo i 30 non ti resta che stare a guardare. A 40 anni vediamo se sono qui compare. Salmo è come la Madonna, se ci credi compare. Di tutto è già visto, ma è stato già detto. La sciopera dal vento, chiudi il jacket. Ho preso il volo e visto sono qui sul tetto. Rappo sempre solo, ma sembriamo un quintetto. A me non mi ha scoperto cecchetto. Fumo la cremeria, chiedo scusa cecchetto. Aspetto il pusher, ma in sala d'aspetto. Bra, vuoi fare il rap, ma sei Mauro Repetto. Per posta col mio nome sopra. Entro di corsa in casa, la trovo sotto sopra. Nella testa c'è un coro, mi parla una ruota. Non mi sento mai solo se la stanza è vuota. Fai progetti sul futuro, io lo faccio adesso. Se domani crepi, sicuro che vado a letto presto. Non dare mai la colpa al fumo quando stai depresso. Se cerchi di essere qualcuno, prova con te stesso. Dormo nella fossa, non conserva maschere, è un collezionista d'ossa. Pensa di essere Dio quando le indosse con Dio. Ci ho fatto un selfie, peccato che sia venuta mossa. Sto 200 su una prima, leggo stretta la cintura al collo prima di schiantarmi contro l'autostima. Ho nascosto la pistola per dimenticare il posto. Mi sono perso, ho ritrovato un mostro. Attacco quando chiami, rispondo se richiami. Vorrebbe uccidermi ma so che in parte mi ama. Stringe il microfono ma dalla parte della lama. Lascia questa vita è mia, quindi bra la scelta è mia. Un flow che taglia teste tipo la sharia. Rap AK47, uccido rapper 24.7. Sgancio bombe il beat e Nassiria. Se mi ammazzo tu muori lo farai ridendo. Ti faccio fuori se non fai ritento. Mando un mazzo di fiori, corpi sul pavimento. Fanno la guerra fuori quando la guerra è dentro. Basta un dito, fate scena muta come Buster Keaton. Per sentire me, bra, non ti basta l'udito. Black Magic come Master Piton. Il trucco l'hai capito, prendo il contenuto, lascio il pacco imbastito. Primo sbanco al botteghino, quindi alzate il vino. Sabato, sabato, esco di casa con il papaglino. Mi beccherai in giornate, coglioni girati. Tu giorni contati, che conti aggiornati. Questa scena non va al tour, fai la manicure. Vai per primo tu, che per secondo tu frittur. Beata l'ignoranza, mangio tutti questi avanzi. Ho fatto cose che meglio non raccontare i pranzi. Sbocchi sul patè, la mia crew è crew di te. Udite, udite, non sento parlare più di te. Col mic in mano, guerre puniche. Non bastano tre teste cubiche, per questo è sudice. Chi mangia dal tuo piatto dorme sempre a pancia piena. Nessuno mai si è ricordato di invitarti a cena. Un bacio a tutti come Giuda. Un bacio a tutti come Giuda. Odi chi ti cerca, ami chi ti aspetta. C'è chi invece scalda il piatto e parla di vendetta. Un bacio a tutti come Giuda. Ho stricche di calavera in tavola, ceri e candele. Cala la sera, faccio vibrare i bicchieri di Adele. Seduto al banco di un banchiere, gli spiego il mestiere. Puttane, soldi, potere, sputare sogni pareri. Non vi sopporto come i Coldplay, parrucati cosplay. Attitano una raglia con la postplay. Ventaglio verde come i veri day. Tu stai rosso, ehi, hey, posso mi presento tipo Cerlinier. Colletti bianchi più di Tino R. Il più pulito arriva primo, merda. Sputo diamanti perché rimo perle. Voglio la pelle nera come Nino Ferre. Viviamo tra gli inchiostri col fegato bucoso. Balliamo sporchi dopo l'alba diventiamo mostri. Odio la polo, la cost, quindi prego si accosti. Non basterà una rata per scopare rata i costi. Giuda, Giuda. Un bacio a tutti come Giuda.
bacio a tutti come Giuda. Odi chi ti cerca, ami chi ti aspetta, c'è chi invece scalda il piatto e parla di vendetta. Un bacio a tutti come Giuda, sì, come Giuda.